lunga cavalcata verso la sfilata di domani con 30.000 penne nere nella città della vittoria, nella città che ha significato 100 anni fa la fine di una tragedia. È stata una prima giornata intensa quella di ieri per la 3 giorni alpina di Vittorio Veneto che coinvolge l'intero comprensorio. Nei Sacelli lo scoprimento di una pietra d'inciampo a memoria dei caduti della prima guerra. Oggi scopriremo questa pietra in ricordo di quello che è stato, del lavoro fatto, una pietra che non è solo pietra presente nel monumento di Tarzo, ma è una pietra che troveremo su tutti i comuni della vostra sezione, quindi un grazie a tutto quello che state facendo. E poi la partenza delle fiaccole tricolori che nel pomeriggio hanno acceso in Piazza del Popolo il braciere del ricordo. Portate con voi il messaggio di pace che poi celebreremo questa sera. Buon viaggio. In 500 all'alzabandiera autorità civili e militari, cittadini per il via ufficiale alla Dunata Triveneta. Siamo qui per ricordare, certo, perché gli alpini lo hanno dentro il cuore, lo hanno come messaggio lasciato fin dalla fondazione di questa nostra associazione, lo hanno perché è scolpito per noi sull'Ortigara, su quella colonna mozza dove è scritto per non dimenticare.